Completa l'ingresso, ottimo lavoro anche alle gabbie di partenza, partiti. Più reattivo rispetto al debutto anche Brixton Gunn, ma Solaia fa partenza dal centro dello schieramento all'interno Up to the Moon tra le due Happy and Kind, a largo Brixton Gunn, la Calero a contatto in coda. Passata Masolaia di slancio nei confronti di Up to the Moon, terza posizione a largo per Brixton Gunn con all'interno Happy and Kind in coda. La Calera, andatura buona sulla parte conclusiva della retta di fronte all'attacco della piegata conclusiva, dove Masolaia mantiene due lunghezze di vantaggio nei confronti di Up to the Moon, che lascia terza ad uguale intervallo Happy and Kind in quarta posizione, Brixton Gunn in coda all'interno La Calera, addirittura di arrivo Masolaia in vantaggio, inseguito ancora da Up to the Moon all'intersezione tra le due. Cerca di progredire anche Happy and Kind, a metà addirittura Masolaia con due di margine nei confronti all'esterno sempre di Up to the Moon, non lineare Happy and Kind, a metà retta Up to the Moon va all'attacco di Masolaia, poi Happy and Kind rimontata da Brixton Gunn, sta passando Up to the Moon in vantaggio a 200 dalla conclusione, Up to the Moon è passata su Masolaia, poi Brixton Gunn e Happy and Kind nel finale, Up to the Moon vince nettamente Up to the Moon per il team Botti, Masolaia è ancora seconda, Brixton Gunn è terzo su Happy and Kind. Da favorita in chiusura Up to the Moon, 1,40 sul totalizzatore nazionale, figlio di Mujahid e Bianca Martina, seconda al debutto dietro Bell River, oggi seconda sul percorso dietro la veloce Masolaia, passa a metà della dirittura. Training di Stefano Botti, come ricordato, Giorgio Perlovic in sella per i colori della scuderia di Oscuri.